Zio Giulio, non ve lo invito zio Giulio, non ve lo invito, non lo faccio venire zio Giulio, faccio venire zio Giulio, no non lo faccio venire zio Giulio, ragazzi zio Giulio a petto nudo è un essere grosso zio Giulio, è alto, è largo, al centro, entra una certa che sblocca la testa, chi parte la scintilla vi ammazza di botte a tutti, non è incontrollabile quell'essere, è troppo forte, chiamo zio Giulio, dai chiamo zio, invitiamo zio Giulio, dai vabbè su Ciao zio, il 19 faccio un concerto a Roma, viene anche mamma Carlo, vuoi venire anche tu, ti va? Ti do un biglietto? Fammi sapere eh Volete vedere la foto profilo di zio Giulio? Ragazzi vi uccide zio Giulio, è pazzo, non sono io da grande, è pazzo, aspetta, forse ho dei contenuti zio Giulio, cos'è questo? Il mio zio Giulio che usa face up, ci sono un po' di cose strane qua, non so quale cosa posso mostrarvi Questo è il lano di mio zio Giulio, altri video, questo è il mio zio Giulio con un cavallo, questa è mia madre, questo è un gufo, questo so io da piccolo Non dite nulla, non dite nulla, non avete visto un cazzo, zitti dovete stare, zitti, non avete visto niente? Quelle sopracciglia non le avete viste voi